Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you... Ho conosciuto Stefania circa 12 anni fa, quando mi ha invitato al suo compleanno. Ero tanto felice che nessuna ragazza, diciamo chiaro, italiana, non mi ha invitato al suo compleanno. E di tanto in poi iniziamo cominciato a frequentare, a conoscere da ogni giorno più assai, e quindi qui dopo il 12 anni che ci viene incontro anche questo matrimonio, anche questi due figli bellissimi, e una casa e tante altre cose che ho insieme a lei e che mi tocca per tutta la mia vita. I know nothing at all. Ci siamo conosciuti ad un bar. Lavoravo ad un bar, facevo la barista in un bar, e lui veniva a prendersi il caffè la mattina prima di andare al lavoro. Poi, dopo due giorni, ci siamo rivisti ad un compleanno di un'amica e lì ci siamo iniziati a frequentare. Say something, I'm giving up on you. I'm sorry that I couldn't get... Ho chiesto io alla mia amica, alla ragazza che faceva il compleanno, il numero di Eugenio. Il suo numero, e ho iniziato a contattarlo, ho anche sbagliato contattando altre persone. Io parlo chiaro, cioè non sono stato io, ha preso lei l'iniziativa chiedendo un numero di telefono a un'amica, eccetera eccetera, cioè praticamente è lei quella che ha trovato a me, non io a lei. You're the one that I love, and I'm saying goodbye. Say something, I'm giving up on you. Allora, questi ragazzi che mi faranno sicuramente impazzire sono Giovanni, Daniele, Vasili e anche Costantino. Tutti questi ragazzi siamo un gruppo che non mi spartono nessuno. Say something. Al matrimonio sicuramente il tormento me lo darà mio cognato Daniele, perché lui è... i fratelli di mio marito sono dei tipi molto... gli piace molto divertirsi, gli piace, quindi Daniele Sandu sarà proprio l'animatore della serata, quindi lui inizierà a darmi veramente il tormento per il matrimonio. Da quando ci sei tu, la luce del mattino ha più colori e non mi sento più. Un piccolo silenzio fra i rumori. Allora, io voglio da Stefania che è un futuro e per tutta la nostra vita essere smessa di essere così gelosa. Perché non se ne può più, ma credetemi, e niente altro, basta che siamo come oggi, come tutto oggi, da 12 anni che non conosciamo, vorrei essere per tutta la mia vita con lei dallo stesso modo, ma però un poco di gelosia a meno, solo questo voglio da lei per tutta la mia vita, il resto io tutto. Ti vedo ad occhi chiusi e sai perché, fra miliardi di...
persone ad occhi chiusi hai scelto me. Da quando ci sei tu non sento neanche i piccoli dolori, ed oggi non penso più a quanto ho camminato per trovarti. Resto solo adesso mentre sorridi e te ne vai. Quanta forza che mi hai dato, non lo sai, e spiegarlo non è facile. Anche se non puoi, e tu sorridimi, sono pochi, sai, i miracoli. Di importante a mio marito Eugenio gli direi solamente di rispettarci e di continuare a fare le cose, di continuare a fare quello che si, come si comporta adesso, cioè di essere un padre affettuoso, un marito fedele e di prendersi cura di noi. Goditi di questo giorno, sii felice, ti voglio bene. Anche se non puoi. Allora, mio fratello, ti voglio tanto bene. Sono contento per te che stai arrivando a questo punto di sposare con mia cognata, avete due figli insieme. Sono troppo contento della vostra famiglia. Poi soprattutto tu sei mio fratello che ti voglio tanto bene e mia cognata pure. Sai perché? E da un po' che non è così facile come pare, non è così facile veramente come pare, ma sono contento. Ti voglio dire, fratello, che sei il primo fratello che hai fatto questo passo, hai fatto il matrimonio, adesso tocca a noi. Io vi felicito, vi auguro e sono contento pure dei nostri, figli, i nostri nipotini, i vostri figli. Questi figli saranno come i miei e mi fa piacere che ho fatto tutta questa strada, tu lo sai di dove, per essere vicino da voi, per celebrare questo matrimonio insieme. Altro che ti posso dire, ti voglio bene, ti amo e a te anche ste. Vai malandra, e ta loca tu brincando con bum bum. Se prepara, vou dançar, presta atenção. Se aguenta, se te olhar, desce e quica até o chão. Fala brincando. Se rebola gostoso, empina me olhando, eu te pego de jeito. Se eu começar embrasando contigo, é taca, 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 taca. Isso rebola gostoso, empina te olhando, te pego de jeito. Se eu começar embrasando contigo, é. Não vou mais parar, cê vai aguentar. Não vou mais parar, cê vai aguentar. Vai malandro, show me some. Brazilian baby, you know I want you. Booty bitch, sit a glass on it. See my zipper, put that ass on it. Hypnotized by the way you shake it. I can't lie, I'm trying to see you naked. I need a baby, I'm trying to spank it. I can give it to you, can you take it? Já tô louco, bebendo, tô solto, envolvendo, eu tô vendo. Não para, não. Vai malandra, eita louca, tô brincando com bumbum. La devo dire. Allora, un giorno sono andata a casa sua a trovarlo e ci siamo appartati in una cameretta che aveva lui, dove dormiva lui, nella casa di suo fratello.
Quindi aveva questi letti, sai, che si aprono con le gambe di ferro, ok? La rete, in poche parole. E all'improvviso si è chiusa la rete di sotto, la parte da dove avevamo la testa, sai? Siamo rimasti con i piedi in su e la testa in giù. E abbiamo chiesto aiuto a suo fratello, che è entrato in camera e fa: ma che state combinando? Io ridevo come una matta, non riuscivo ad alzarmi dal letto, non riuscivo, mi facevo solamente Eugenio: tienimi a suo fratello, aiutami per favore, aiutami a suo fratello Giovanni il grande. Quindi è stato quel giorno indimenticabile. Ti giuro, è successo veramente, si è chiusa. Stavo brincando con bambù. Allora sì, mi fa ridere magari ora. La prima volta, quella divertente, è stata una lumaca. Lo guardavamo camminando assieme e ne ammazzavamo da ridere. Per niente, cioè non c'era niente. E andando ne ammazzavamo da ridere. E poi giustamente anche i nostri figli, che hanno stato una gioia della nostra vita. Ciao! No, dentro. Buonanotte, fratello. Eugenio, senti una cosa, ti devo un consiglio come un frate, non ti sposare, perché sposare è troppo brutto, va, lascialo e scappa. Ancora sei in tempo. E come proprio nel gastro, va, un 41 bis. Lo puoi fare, eh? Tieniti forte. Non ti ammazzare per la tua vita. Vero, se vero. Stai bene così come stai. Ancora tempo. No. Guarda un po' che cosa hai fatto. Tu e tuo amore. È abbastanza così. Salutate. Ciao. Povero mio fratello. Mischino. Ma davvero mischino. Guarda un po'. Lascia stare. Non ti sposare. Non ti sposare, che ti rovini la vita. Non ti sposare. Ma adesso è tardi, già sono sposato. Sto brincando con bambù. Vai malandra, turn around and put it down on me, baby. Vai malandra, tá louca. Tô brincando com bambu, baby. Desce rebola gostoso, empina me olhando, eu te pego de jeito. Se eu começar embrasando contigo, é taca, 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 taca. Rebalo gostoso, empino te olhando, te pego de jeito. Se começar embrasando contigo é... Não vou mais parar. Cê vai aguentar. Não vou mais parar. Cê vai aguentar. Yeah. Throw it back on me, exact. Make it clap, yeah, I'm into that. Pulling tracks, yeah, I'm into that. From the back, yeah, I'm into that. Big dog to the kitty cat. Young boss, where the millies at? In favela, where's Liddy at? And the whole Brazil is feeling that. Já tá louca, bebê, não tão solto, envolvendo, eu tô vendo. Não para, não. Vai, malandra. Eita louca, tô brincando com o bumbum.